Oddio. Poi ho fatto ieri a scuola, ho fatto il storico, poi ho fatto ieri tanto, i muscoli. Ah sì, un pochino sì. Ma tipo a muoverli, cioè tipo... Beh, ma tipo un video che posso fare? Per dire No, come... poco, perché tu guadagni sulla quantità, praticamente il sito ti dà già un prezzo consegnato. Eh sì, poi guadagni sulle visualizzazioni. La cosa dell'IBAN che mi dicevi? Devi mandare praticamente... La tua banca e basta, ti pagano l'IVA. Questo mese ho fatto 300 euro. E ti dico, non è che mi ci sono... Io 190. Però sono 300 euro, cazzo, è un affitto, capisci? Sì. Se li ritrovi così, Io ne ho fatti 200, 600.